Sesta corsa a reclamare sul miglio, che vede il ritiro di Belinda numero 5, restano quindi 8 cavalli al via, 1 Zafiro Como, 2 Verace Chi, 3 Birbadal, 4 Canter Kronos, 6 Blanca, seconda linea 7 Casper, 8 Carisma AV, 9 Beethoven Griff. I favori sono netti per Zafiro Como, Enrico Cuglini in sediolo, numero 1. Stacco della macchina con Zafiro Como che mantiene la testa contro Verace Chi, mentre all'esterno si impegna Birbadal, che però rimane larga e non riesce a convergere in corda. Numero 9, Beethoven Griff, Per squalificato. Beethoven Griff, intanto se ne vanno i 200 iniziali in 13,8. Gran partenza di Zafiro Como che conduce quindi dopo 400 metri completati in 29,4. Verace Chi rimane in scia davanti a Canter Kronos e via via tutti gli altri in fila indiana, con in quarta posizione dovrebbe essere Blanca. Intanto vediamo il passaggio davanti alle tribune. Birbadal si è accodato in quinta, mentre fuori corsa gli altri con Casper che è lontano e cerca di riavvicinarsi, ma corsa compromessa sicuramente. 59,4. Intanto il passaggio agli 800 c'è andatura piuttosto spedita, con il leader che si mantiene saldo in vantaggio al chilometro in 1,14,1, Verace Chi in seconda posizione, poi Canter Kronos, ancora Blanca, quindi Birbadal, cavalli a 450 dalla conclusione, con Zafiro Como che si mantiene in vantaggio su Verace Chi, poi Canter di Casei avvicinato da Blanca. Completamento della curva finale, ingresso in retta d'arrivo, entra in vantaggio Zafiro Como nei confronti di Verace Chi, poi Canter Kronos e Blanca, ultimi 100 metri di gara, un po' fermo nel finale Zafiro Como, ma riesce a portarla nettamente a casa. Secondo posto per Blanca che chiude forte a centropista nei confronti di Verace Chi e gli toglie la piazza d'onore. Il successo invece per Zafiro Como, da favorito Enrico Cuglini per Daniele Cuglini in percorso di testa. Andiamo a rivedere le battute finali. Il successo per Zafiro Como, il secondo per Blanca che sul palo stampa Verace Chi.